Per rifinanziare il servizio di bus navetta dal Tigullio all'aeroporto di Genova servono 150.000 euro. ATP ha chiesto un contributo a ciascun comune, ma ad oggi la cifra non è stata raggiunta. Riqualificazione energetica, rifacimento dei servizi, creazione di nuovi laboratori didattici sono gli interventi che stanno per essere completati nelle scuole di Santa Margherita Ligure. Il Padre Nostro è una preghiera coraggiosa di chi crede che Dio è Padre. Il Papa ha commentato in udienza generale l'invocazione "Sia fatta la tua volontà". Dare priorità alla persona, non al profitto, è l'appello del Vescovo durante la messa per San Giuseppe dedicata ai lavoratori. Monsignor Tanasini è invitato a trovare formule per sostenere l'occupazione. La Virtus Entella domina la partita ma porta a casa un solo punto dalla trasferta a Vercelli. I biancocelesti chiamati sabato a difendere il primato in classifica al comunale con il Robur Siena. Buongiorno a tutti, ben arrivati ad una nuova edizione di Tigullio Oggi. In apertura ci occupiamo di turismo. Per valorizzare il collegamento tra il Tigullio e l'aeroporto di Genova, ATP ha chiesto ai comuni del territorio un contributo per poter ripristinare il servizio di bus navetta attivato lo scorso anno in via sperimentale. Tuttavia ad oggi non è stata raggiunta la cifra necessaria e l'iniziativa rischia di non essere ripetuta. I dettagli nel primo servizio. Per ripetere l'esperienza del bus navetta dal Tigullio all'aeroporto di Genova servono 150.000 euro. La cifra è stata identificata da ATP dopo un'attenta analisi dei costi. Lo scorso anno il servizio ha dato risultati positivi, soprattutto sul Tigullio occidentale, dove si concentra la maggior parte delle strutture alberghiere. In questi mesi ATP ha chiesto ai comuni da Sestri Levante a Portofino di fare la loro parte e dare ciascuno un contributo a favore del bus navetta e quindi a tutti i turisti e non solo. Ad oggi però la cifra necessaria non è stata raggiunta e il collegamento con lo scalo genovese rischia di saltare. Il collegamento interesserebbe sia il Levante che il centro del Tigullio, quindi Rapallo, Santa Margherita e Portofino. In questo momento fra tutti gli enti, se non ricordo male, si arriva sui 100.000 euro. Quindi non ci sono le condizioni minime per cominciare il servizio navetta, perché faremo un servizio in perdita e la nostra azienda non si può permettere di fare un servizio in perdita. Avevamo fatto il servizio sperimentale che era andato pari grazie al contributo di una compagnia aerea che quest'anno non ci sarà più, o almeno sembra che non ci sarà. È sicuramente un peccato, però non ci stiamo arrivando e quindi se ci fermiamo a 100.000 non lo possiamo fare. Il tema è stato affrontato in diretta TV con l'assessore regionale Gianni Berrino, che ha invitato le amministrazioni ad agire in sinergia e ad attuare un sistema per rifinanziare il servizio di bus navetta verso l'aeroporto, molto utile se si vuol puntare su una valorizzazione del turismo. Con la tassa di soggiorno, se c'è l'accordo con le associazioni degli albergatori, si può utilizzare la tassa per pagare, per finanziare anche dei servizi, non solo manifestazioni e promozione, ma ritengo che uno shuttle per l'aeroporto, per una zona così vicina, sì, che però deve attraversare Genova, farebbe bene sicuramente al turismo del Tigullio, ma farebbe bene anche all'aeroporto di Genova, perché eliminerebbe definitivamente il Tigullio dalla concorrenza con l'aeroporto di Pisa. Ora le scuole, parliamo delle scuole di Santa Margherita Ligure, dove stanno per essere completati gli interventi che hanno comportato la riqualificazione energetica, il rifacimento dei servizi e la creazione di nuovi laboratori didattici. Sono stati completati 4 dei 5 cantieri aperti nelle scuole di Santa Margherita Ligure, finanziati dall'amministrazione comunale con fondi derivanti dall'avanzo di bilancio. Erano 5 cantieri, pertanto la difficoltà è stata anche quella di sovrapporre poi la periodizzazione di svolgimento dei lavori senza che si intralciasse un cantiere con l'altro. Sono stati lavori di riqualificazione sia interna che esterna delle principali scuole cittadine. Nella scuola materna di San Siro è stato completato il cappotto termico, che permette il risparmio energetico. Invece nella scuola media Vittorio Girossi sono 2 gli interventi già completati. È significativo sicuramente quello che ha ripristinato una condizione di riqualificazione, di modernizzazione degli spogliatoi e dei bagni dell'istituto che obiettivamente necessitavano di intervento da molto tempo. Poi c'è stato un intervento significativo non soltanto della scuola dell'istituto comprensivo Vittorio Girossi, ma anche dell'istituto Cabotto, un rifacimento completo di tutta la parte dei serramenti.
Sta per essere ultimata la riqualificazione degli spazi esterni, tanto per la scuola media che per la elementare Scarsella. Alle nostre spalle c'è la scalinata che è già stata ripristinata in condizioni nuove, ma anche tutta questa parte su cui siamo noi adesso, la parte di giardino esterno della Scarsella, è stata in parte e in parte deve ancora essere oggetto di intervento. Se vedete poi il giardino della Scarsella, davvero, se uno valuta il prima e il dopo, ora è molto bello, accogliente per i bambini, per i ragazzi. Anche la mensa, la parte della copertura è stato oggetto di intervento, dunque è stata proprio una rivisitazione complessiva dei nostri plessi scolastici. In particolare nella scuola elementare sono stati realizzati nuove aule e laboratori. In accordo con la scuola abbiamo realizzato nuove aule didattiche, laboratori, aula informatica, cioè degli spazi che siano strutturati per poter immaginare uno sviluppo, diciamo, del coordinamento scolastico a favore dei nostri ragazzi. Credo che questo sia proprio il dato fondamentale, che dietro c'è un'idea condivisa tra pubblica amministrazione e scuola, finalizzata a fornire ai ragazzi uno spazio in cui poter studiare bene, in cui poter vivere bene la scuola, ma anche con dei passaggi logici che consentano poi lo sviluppo di una formazione che sia di più ampio respiro. Ora la pagina ecclesiale che apriamo con l'udienza generale tenuta questa mattina in piazza San Pietro da Papa Francesco, che ha proseguito la catechesi sulla preghiera del Padre Nostro commentando l'invocazione sia fatta la tua volontà. Non è una preghiera da schiavi, ha spiegato il Papa, ma da figli che si rivolgono al Padre. Una preghiera coraggiosa, anche combattiva, ha spiegato il Santo Padre, perché nel mondo ci sono tante, troppe realtà che non sono secondo il piano di Dio. La preghiera del Padre Nostro ci invita ad amare la volontà di Dio come ha fatto Gesù e ci spinge a trasformare il mondo con l'amore. Il cristiano non crede in un fato ineluttabile, prosegue Francesco, egli sa che c'è una salvezza che attende di manifestarsi. Se crediamo che Dio può e vuole vincere il male con il bene, allora a lui ha senso obbedire e abbandonarsi anche nell'ora della prova più dura. Sentiamo un passaggio della catechesi di Papa Francesco. Pregando sia fatta la tua volontà, non siamo invitati a piegare servilmente la testa, come se fossimo schiavi. No, Dio ci vuole liberi, è l'amore di Lui che ci libera. Il Padre Nostro, infatti, è la preghiera dei figli, non degli schiavi, dei figli che conoscono il cuore del loro Padre e sono certi del suo disegno di amore. Guai a noi se, pronunciando queste parole, alzassimo le spalle in segno di resa davanti a un destino che ci ripugna e che non riusciamo a cambiare. Al contrario, è una preghiera piena di ardente fiducia in Dio, che vuole per noi il bene, la vita, la salvezza. Ora facciamo un passo indietro. Alla festa di San Giuseppe che si celebrava ieri in diocesi, il Vescovo ha presieduto la Santa Messa per il mondo del lavoro nella cattedrale di Chiavari. Favorire forme di ingresso dei giovani nel mondo del lavoro per promuovere la crescita della società sempre più solidale è stato l'invito formulato da Monsignor Tanasini. Nella celebrazione dedicata a tutti i lavoratori del territorio della diocesi, il vescovo Alberto Tanasini ha sottolineato la necessità di una svolta nel mondo del lavoro, con l'auspicio che sia capace di dare attenzione alle persone con uno sguardo nuovo, piuttosto che mettere al primo posto il profitto. Il pastore della diocesi ha parlato di esperienze in atto dove l'aver dato priorità ai dipendenti ha portato al progresso e alla crescita dell'azienda, oltre che ad un clima di umanità tra le persone che ne fanno parte. È una sfida, ha detto il vescovo, al criterio odierno di ottenere il massimo profitto a scapito degli uomini. Dal vescovo anche una riflessione sulla responsabilità sociale dell'impresa che si declina, ha detto, su molti versanti. Assumere l'impegno di trovare forme che facilitino l'ingresso nel mondo del lavoro contribuirebbe certamente a moltiplicare quel patrimonio umano che porta alla vera crescita di una società. Che ci sia bisogno di lavoro come una delle prime dignità dell'uomo fondamentali, lo sappiamo, e bisogna imparare a condividere questa possibilità, perché condividere il lavoro è più che condividere il pane. È un momento difficile
per trovarlo, ma bisognerebbe che chi sente questo desiderio di mettersi insieme per poter produrre il lavoro, perché c'è, insieme però, non da soli. La liturgia è stata animata dal coro dei lavoratori della diocesi di Chiavari, nato inizialmente da un gruppo di dipendenti fincantieri. E poi è nata, anche se questa esperienza si è allargata alla messa dei lavoratori, e abbiamo trovato altri amici, direi di chiamarli ormai così, che lavorando in altre realtà, avendo tutti la stessa passione per la musica, abbiamo iniziato questo coro di lavoratori. Il canto è espressione di preghiera, di amicizia e di coesione, quindi noi speriamo che l'anno prossimo ci siano altre persone e ogni anno sempre di più per vivere questo momento in fraternità. Il nostro approfondimento sul fronte internazionale purtroppo oggi ci porta a parlare di una notizia grave avvenuta in Africa, che coinvolge anche direttamente Telepace. Possiamo vedere la notizia anche pubblicata sul nostro sito internet teleradiopace.com. Questa mattina dalla Repubblica Centroafricana è arrivata la tragica notizia che coinvolge la nostra emittente. Questa notte infatti è stato assassinato padre Toussaint Zaumalde, cappuccino della provincia del Chad in Centrafrica. Per diversi anni il missionario è stato direttore di Radio Siriri Abuar, l'emittente sorella della nostra, fondata da Don Fausto Brioni nel 1995. Padre Toussaint stava raggiungendo la comunità di Baibokoum in Chad, passando per il Camerun. Arrivato al confine, dove era intenzionato a passare la notte, è stato ucciso da sconosciuti. La notizia ha gettato nello sconforto tutte le comunità religiose del Centrafrica e tutte le persone che lo hanno conosciuto, così come tanti volontari partiti dal Tigurio diretti proprio alla missione in Repubblica Centroafricana. Proseguiamo ora con le notizie locali. A Sestri Levante è stato attivato lo sportello di inclusione sociale nella sede dei servizi sociali in Viale Dante 134. Attivo il martedì, mercoledì e giovedì dalle 9 alle 12.30, lo sportello potrà potenziare gli interventi di contrasto alla povertà. Un assistente sociale identificherà i bisogni del nucleo familiare e dei suoi componenti allo scopo di definire un progetto personalizzato. Saranno attivati tirocini finalizzati all'inclusione sociale, all'autonomia delle persone e alla riabilitazione. Per il 2019 sono stati stanziati oltre 44.000 euro per questa attività. Da ieri il Tigullio ha una nuova centenaria. Ha compiuto 100 anni la signora Rosanna Ridone. Nata a Savona il 19 marzo del 1919, è stata festeggiata alla residenza Anni Azzurri Minerva di Rapallo dal sindaco Bagnasco, dalla famiglia, dal personale, gli ospiti e gli amici della struttura. Rosanna, come si arriva a 100 anni? Bene, così, senza fare niente. Si arriva con la buona volontà. Cosa ci racconta della sua vita? Cosa c'ha che si ricorda con piacere? Ho sempre fatto tante cose, tante. Mi hanno detto che lei è una buona ma severa. Sempre sono stata severa con i miei figli, perché ci vuole la severità, ci vuole. Mi dice una cosa che si ricorda con più piacere dalla sua vita. La crescita dei miei figli. E invece oggi questa bella festa se l'aspettava? No, questa proprio no, è stata una sorpresa meravigliosa, sono molto contenta, molto, molto. Una grande festa oggi per la mamma? Assolutamente sì. Anche perché era giovane, perfetta e contenta. È informissima. È informissima, sì. E come è arrivata così bene a 100 anni? Con la sua forza di volontà e serenità. I nipoti hanno avuto una nonna squisita, una nonna generosa, una nonna piena d'amore, severa, ma che ci ha insegnato tanto e continua a insegnarci tanto, perché è in gamba, perché è lucida, perché è presente
e vuole bene ai nipoti, ai pronipoti e alla figlia. Ho un ricordo bellissimo perché lei mi è sempre stata come a farmi studiare, a portarmi a tennis, a insegnarmi a vestirmi, perché lei è sempre una donna elegantissima e adesso che ho 2 bimbe mi aiuta a crescere. Vabbè, adesso non sono più a Genova, sono a Milano, però lei c'è sempre, assolutamente. È aperto il bando per l'assegnazione di alloggi di edilizia residenziale pubblica nel comune di Sestri Levante. Possono fare domanda a tutte le persone residenti nel comune di Sestri, Chiavari, Casarza Ligure, Castiglione Chiavarese, Cogorno, Lavagna, Leivi, Moneglia, Ne o coloro i quali esercitano qui l'attività lavorativa esclusiva o principale. Le domande sono disponibili allo sportello unico dei servizi alla persona, all'ufficio relazioni con il pubblico e sul sito internet del comune e andranno consegnate entro il 19 aprile. È mancato questa mattina a Lavagna Carlo Alfredo Lagorio, conosciuto da tutti con il nome Carlito. Aveva 90 anni, figura storica lavagnese, ha prestato servizio come collaboratore al santuario di Nostra Signora del Carmine per circa 60 anni. Il 29 settembre del 2002, per questa sua speciale dedizione, aveva ricevuto la Croce d'Oro Pro Ecclesia e Pontefice. Uomo dal temperamento in apparenza burbero, nutriva un affetto del tutto speciale per Maria, venerata a Lavagna sotto il titolo di Nostra Signora del Carmine. Insieme alla moglie Mariuccia, che lo ha preceduto nel Regno dei Cieli, si spendeva soprattutto per le feste mariane di luglio. Negli ultimi anni viveva ritirato, ma fino a quando la salute glielo ha consentito, ha partecipato alla Santa Messa nel Santuario del Carmine. Qui saranno celebrati i funerali domani pomeriggio alle 14:30. Ora sfogliamo le pagine della rassegna stampa, poi ci ritroviamo con tutte le altre notizie e lo sport. Su Avvenire in primo piano, come su tutti i quotidiani quest'oggi, il caso di nave Mare Ionio e ora la solidarietà va sotto sequestro. Sbarcati i 49 migranti, la nave requisita al largo della Libia si muore ancora. Epilogo del salvataggio di Mediterranea. Salvini accusa tratta di uomini, aperta un'inchiesta. Su Avvenire i dati dell'ISPRA, record climatici negativi, fiumi quasi asciutti in inverno, caldo e siccità, Italia stritolata. E poi patto con Pechino, il via libera finale dalla prima pagina di Avvenire, che però quest'oggi ci mostra anche un approfondimento relativo all'ipotesi di introduzione della flat tax per la famiglia, perché la famiglia si merita molto di più di una tassa piatta. L'ipotesi di riforma fiscale che avanza guarda al reddito di tutto il nucleo, ma per una vera svolta pro natalità si deve puntare molto più sui figli. Al momento l'intervento proposto dalla Lega sembra voler usare la famiglia come grimaldello per modificare il sistema tributario, abbandonando la tradizionale e costituzionale proporzionalità e progressività. Sempre dalle pagine di Avvenire, ultime modifiche all'intesa cinese. Conte in aula difende l'accordo e ripete interessi nazionali non a rischio e tutto in linea con le regole dell'Unione Europea. La Lega, dopo il vertice serale tra i ministri, rivisti i punti sui porti, rinviati quelli su finanza e agricoltura. E intanto domani arriva in Italia il leader della Repubblica Popolare Cinese, sabato a Palazzo Madama l'attesissima firma del memorandum. Oggi il secolo XIX propone la copertina che riguarda i 60 anni dall'inizio delle pubblicazioni dell'edizione del Levante del secolo XIX, 60 anni e la strada continua, è il titolo scelto con la foto significativa della ricostruzione della strada di Portofino. La prima pagina del quotidiano di Genova, sbarcano i migranti, Salvini accusa e poi ecco l'accordo tra Genova e Cina, patto di 3 anni per opere portuali. La cooperazione parte dalla diga foranea, Bucci sarà garante, rinviata per ora la società mista. E poi l'intervista al governatore della regione Liguria, Giovanni Toti, Pechino, avanti oppure tanto vale interrare i nostri porti. Dalle pagine del Levante, la giornata simbolo di ieri, rimuovere quello yacht è un simbolo, per questo siamo in tanti ad assistere. Gli Umarella decine sul lungomare per seguire le operazioni di trasferimento dal golfo del natante di Pier Silvio Berlusconi e intanto a Rapallo, market sotto i 400 metri, a San Michele via ai lavori per la struttura, il TAR si era espresso contro l'apertura di una struttura di dimensioni superiori.
Lo abbiamo visto in rassegna stampa, oggi la redazione del Levante del quotidiano Il Secolo XIX festeggia 60 anni di attività, un quotidiano proiettato al futuro e deciso a mantenere il legame con il territorio. Sentiamo l'intervista al corresponsabile della redazione del Levante, Roberto Pettinaroli. Qual è l'importanza ancora oggi, dopo 60 anni, per un giornale di essere presente sul territorio locale? Beh, credo che l'importanza sia testimoniata dal radicamento del giornale sul territorio e dalla fedeltà dei lettori, che è un rapporto di fedeltà veramente formidabile che dura da tanti anni e si consolida. E credo che il ruolo che il giornale ha, quello di interpretare, di saper interpretare anche il sentimento del territorio, non soltanto raccontare le notizie, i fatti, gli avvenimenti, le storie, i personaggi, ma proprio anche entrare nel sentimento della gente. E questo ci consente ancora oggi di essere la voce del Levante Ligure. Oggi per un giornale ci sono grandi sfide, come si può fare per superarle? È una domandona, perché abbiamo attraversato la più grande crisi finanziaria e economica dagli anni *20, sulla quale si è sovrapposta la crisi di sistema dei giornali, l'avvento di internet, del web. È chiaro che c'è un processo di trasformazione in atto che sappiamo che è iniziato, non sappiamo quando finirà e che scenari potrà produrre. Però io credo che anche il ruolo della carta, proprio della carta stampata, sia ancora un ruolo importante. C'è ancora l'esigenza di approfondire, di non limitarsi a un'informazione di superficie, ma di scendere in profondità, e questo lo può garantire soltanto la carta stampata. La sfida vera è quella sulla qualità, sull'autorevolezza e la credibilità. Negli ultimi anni quali eventi sono stati i più forti, proprio come legame tra il giornale e la comunità? Ma io cito soltanto l'ultimo, quello della mareggiata del 29 e 30 ottobre scorso, perché è stato il banco di prova per il territorio. Io credo che da lì siamo ripartiti tutti insieme, c'è stata una grande capacità di reazione, una voglia di guardare avanti e non di piangersi addosso, che è poi, diciamo, proprio la caratteristica intrinseca dei liguri, e credo che questo fatto ci debba insegnare qualcosa e ci debba far riscoprire le potenzialità e le peculiarità del nostro territorio. Oggi il giornale è uscito con una grande pagina celebrativa, ci saranno altri eventi in programma? Sì, abbiamo in mente qualche altra cosa, non voglio scendere in particolari per non svelare ancora nulla, ma diciamo che stiamo preparando una grande mostra e un incontro pubblico. Bene, auguri allora ai colleghi del Secolo XIX. Ora andiamo in redazione per le ultime notizie. Per noi oggi Maurizio Garreffa. Grazie Cristina, un saluto a tutti, un flash di cronaca che ci porta a Genova, dove la Polizia di Stato ha arrestato in flagranza per detenzione di droga ai fini di spaccio un pregiudicato straniero di 32 anni irregolare e senza fissa dimora. Durante un servizio antidroga nel centro del capoluogo l'uomo è stato sorpreso mentre nascondeva un pacchetto di sigarette nei pressi di una saracinesca momentaneamente chiusa. Quando è stato avvicinato lo straniero è stato sottoposto a controllo dai poliziotti, è stato verificato il contenuto dell'involucro ed è stato rinvenuto una barretta di hashish pronta per la vendita al dettaglio. Nulla è valso il tentativo di fuga dell'uomo, che è stato bloccato e arrestato dopo un breve inseguimento nei carruggi mentre tentava di nascondersi in un piccolo esercizio commerciale. E soltanto 2 settimane prima, per un fatto analogo, lo stesso pusher era già stato arrestato dalla polizia e sottoposto alla misura cautelare dell'obbligo di presentazione. È tutto, a te Cristina. Grazie, ora proseguiamo con la pagina sportiva, parliamo di calcio, finisce 0-0 il recupero della 7ª giornata di campionato di Lega Pro tra Pro Vercelli e Virtus Entella. I chiavaresi dominano ma non superano i padroni di casa. I biancocelesti tuttavia strappano un punto importante per la corsa alla Serie B, mantenendo 7 lunghezze di vantaggio dai piemontesi e allungano di un punto la classifica rispetto alle dirette inseguitrici. Sabato sera al Comunale arriva il Siena. Mister, un punto molto importante che consente di mantenere distanza di sicurezza agli avversari, ma soprattutto un punto molto importante arrivato al termine di una grande prova dell'Entella. Sì, oggi la squadra mi è piaciuta moltissimo, ma un po' come era successo anche ad Alessandria. Abbiamo tenuto sempre le redini del gioco in mano, abbiamo cercato di spingere sull'acceleratore, siamo andati vicinissimi al gol in 3-4 occasioni. Abbiamo concesso veramente solo le briciole alla Pro Vercelli, solo un tiro di Emanuello, quindi una grande prova contro una squadra forte in casa loro, anche a livello tecnico. Loro si sono messi poi inizialmente con un 3-5-2, hanno continuato così per tutta la partita. Nonostante questo abbiamo saputo agire sugli esterni, perché dentro per le imbucate centrali diventava difficile. Loro hanno messo un uomo in più in mezzo perché sicuramente
avevano un po' di timore della profondità di Matteo Mancoso e di Dani Mota, però abbiamo agito benissimo tra le linee, abbiamo agito benissimo sugli esterni, abbiamo conquistato tanti angoli, tante punizioni. Sicuramente meritavamo di vincere, ma ci prendiamo questo pareggio che è un pareggio importante per il proseguo della stagione. Francesco, un punto importante ottenuto al termine di una buona prova in un campo che tu conosci molto bene, un punto che fa morale ma soprattutto che fa molta classifica. Sì, assolutamente, sapevamo che oggi sarebbe stata una partita difficile, venire a giocare a Vercelli è sempre complicato, sono una squadra rognosa, quindi sapevamo che bisognava affrontare la partita con determinazione, l'abbiamo fatto e abbiamo conquistato un buon punto. Dai. Senza fare calcoli avete provato a vincerla, la cosa che però ha impressionato è che avete concesso pochissimo, quasi niente agli avversari. Sì, abbiamo fatto una prestazione solida, direi. Poi abbiamo provato a vincerla nel secondo tempo, però la Pro Vercelli si difende bene, non è facile riuscire a bucarli. Poi all'ultimo abbiamo tentato l'assalto finale, ma non siamo riusciti a fare gol, però come ho detto prima il punto ci sta. E con lo sport si conclude questa edizione del nostro telegiornale. L'informazione torna in diretta questa sera alle 19:15 e alle 20:30 e 22:45 con Tigullio oggi. Grazie a tutti dell'attenzione e buon proseguimento di giornata.